Sicurezza e legalità non si negoziano e soprattutto i diritti non si appaltano. Sono due degli slogan lanciati dalla CGIL del Veneto che dopo non aver sottoscritto il nuovo protocollo sugli appalti della regione ha manifestato in presidio a Venezia davanti a Palazzo Balbi. Per il sindacato occorrono norme più vincolanti perché diritti, legalità e sicurezza non possono essere sacrificati in nome del profitto. Non va bene il fatto che non si scorporino dai costi che poi vanno al ribasso i costi per la salute e sicurezza, oltre che quelli del costo del lavoro vero e proprio. Questo è il punto principale. Non va bene che non si metta mano agli appalti a cascata perché non si sa qual è l'azienda finale e cosa succede in quell'azienda finale. Ecco ad esempio le voci di alcune lavoratrici in appalto nel settore sanificazione in ospedali delle province di Padova e Verona. Più c'è crisi all'interno, perché ce n'è tanta nella sanità in questo momento in Veneto, e più viene scaricato sui lavoratori più fragili, che sono quelli in appalto. Gli appalti sono sempre in ribasso e quindi sempre meno soldi. Lo pagate voi il ribasso? Sì, col nostro lavoro, con la nostra forza lavoro, con turni sempre massacranti. Alvise invece lavora in impiantistica stradale. Ci sono degli appalti a cascata che vanno a perdere appunto nella sicurezza, nella qualità del materiale, perché anche che lì dopo si lucra, e anche nella conclusione dei lavori. Proprio la qualità stessa del lavoro sempre fatto a risicare sempre di più. Oltre all'applicazione per tutti dello stesso contratto nazionale di lavoro, la CGIL chiede misure più severe per la sicurezza sul lavoro. Noi abbiamo la percentuale, come in tutta Italia, degli infortuni che si concentra sugli appalti. Qua stiamo parlando della regione che per appalti pubblici intendiamo tutti i lavori, certo edili, ma anche tutta la parte che riguarda sanità, le mense, le pulizie, e gli appalti di manutenzione, quindi tantissime risorse anche economiche